Buonasera, mi sto qui non t'abbia stella e l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. Perché l'ora di... Zabiantoni. Tutto è detto, allora, giughiamo insieme. Salute a tutti e ringraziamo di essere con noi in Via Stella, contento di ritrovarvi stasera per giocare insieme ai Sapientoni. E mi imparai, ma vogliamo passare un bel momento. E volta stasera a squadra di U, Corsica Red. Valérie, Laurent, Jean-Jacques, salute. Salute. Boh, vi conosciamo appena, ma ci volete parlare appena di U Corsica Red? È la più anziana di Egorse di suo genere, eh? Io Corsica Red è nato in 94 e è la più anziana corsa natura di un mondo. E quest'anno ci sono stati 46 squadre, in quale 13 di Corsica per la prima volta. È un piacere di vedere tante squadre di Corsica partecipando a questa corsa. Oh, non ti diassi, non tu mare, c'è di tutto, eh? Tanti diassi in mare, ci sono prove di kayak de mer, di trail, di natation, di VTT. È una corsa assai completa e quindi chi accompiono... non basta, so che è abbastanza stanco stasera. Anche io. Basterà. E ti la giocare stasera contro la squadra di Emouvre, Elodie, Aurélien, David, salute. Salute. David, due parole, non ta sa squadra. È un tour operatore famoso in Corsica che fa già l'affitto di vetture e di non l'affitto di residenze turistiche. Ah, di una piccola idea. Yeah. Emouvre dunque, eh? Dai, hai capito. Di un disegno, di un logo di... Dai, hai capito, ça va, tutto è detto, eh? E ti la giocare insieme, eh? Yeah. Tutto va bene? Tutto va bene. Je suis un peu tendu. Non, ça va. Bon. Tutto va bene. Allez, giochiamo di nuovo con come sapientona a me, sapete, va. Patrizia, Gatacce, che vi piace? Buonasera. Emouvre ou Corsica Red. Une association, non, ne riparleremo dopo. Allez, giochiamo a raffica. Allora... Ma quelli che non sanno ancora, a raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande più o meno facile. Appoggiate tanto il fondo, rispondete bene e pigliate 20 punti. Ecco, è semplice, per cominciare. Prima domanda. Qual è che i corsi chiamano un cacciatore di anime o anche un messaggero di morte? Dice radio o Mazzero, no? Un mazzero, risposta buona. Bravo. Che varietà musicale di l'annate 1960 bene di a Giamaica, la Giamaica è stata popolarizzata da Bob Marley. O reggae. Un reggae. Rasta la maison. Reggae, Rasta. risposta buona. Rasta perché Laurent, perché Rastafari, una mossa che è stata messa in ballo degli anni 30. Dunque per questa si chiamano i Rasta. Rastafari. Sti capelli lunghi, C'est très joli. intrecciati. C'est très joli. Ti metto una barretta. È una di esempi, filosofia. Ora, ho capito, ma boh, fai i capelli. 20 punti di più, eh. Un'altra domanda. Cerchiamo un nome di Suvanale al sud, al sud di Bulivazio. Pertusato. Lascia tutto i liti, eh? Jean-Jacques. Oh, Pertusato. Pertusato, risposta una. Questa qui è assai facile. In che figurette animate si può trovare una famiglia composta da Bart, Homer, Marge, Lisa, parliamo di Sono i Simpson. Simpson. I Simpsoni. So di Venaco, no? Risposta buona, i Simpson.
L'ultima domanda di Sarafika. Nanto a chi comune si trova a Voresta di Rospasorba. Rospasorba. Non, je sais pas. Non. Sur quelle commune? Autant Pertusato et les Simpsons, de suite. Hein. Soprattutto les Simpson. Non l'avete mica. Di Rauciani. Ah, Ucciani. Auciani. Allora, avete 20 punti quantunque. E move. 60 punti, Corsica Red in testa per l'inverso. Hein. C'est du 20-60, hein. Maintenant vous débrouillez avec ça. Allez, giocchiamo a varia via. Allez, a varia via di semplice di no, c'è una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con Corsica Red. Prima domanda. C'ho le completà su proverbio. È meglio a perdere a sella. È meglio a perdere a sella che perde o cavallo, che perde la bicicletta o che perde l'imbascio. Quoi? Mieux perdre la selle que perdre le cheval, que perdre la È meglio a biciclette, ou perdere a sella che o cavallo, a perdere a sella che la bicicletta o è meglio a perdere a sella che l'imbascio. Diceremo che imbasto. Mica bicicletta, no? Ça peut faire mal. E medo, di no. Ça peut faire mal. E no. No, diamo cavallo. Un cavallo. Un cavallo. Gli dirà o cavallo. L'imbascio, bon, un asilo, un imbascio, Sarà poco presuliște de safare vorghi a sella si mette o cavallo e l'imbascio a un muro o a usumere. Ma di bere chi senza cavallo come vemo? O Jean-Jacques. Portemo. Ci ho portato. Andate. Se non avete manco la bicicletta per rimpiazzare o cavallo, tanto. Ça fait joli en déco. Tocca a noi. Chi psicanalista, specialista di azidelina e di l'adolescenza, ha messo in ballo la teoria di un complesso di un Luca Ponte. Allora, seria Sigmund Freud, Françoise Dolto o Jacques Lacan. Si può ripetere la Freud. domanda? Dolto, Chi psicanalista, Lacan. specialista di azidelina e di l'adolescenza, ha messo in ballo la teoria di un complesso di un Luca Ponte. Le complexe du homard in francese havia Freud. dunque messo in Dolto. ballo sa teoria Ça, qui. François Dolto. Freud, Dolto, Lacan. C'è bisogno di scusate. picchiare. Tocca a voi di giocare, mi dite. Françoise Dolto. Françoise Dolto e son homard. Risposta una. Se finisce questa teoria qui, dunque i problemi legati all'adolescenza, a grisa, ciò che li chiamano a grisa e l'adolescenza. Dunque Françoise Dolto si conosce da pedopsichiatra famosa e si sa di noi che lei ha mamma di un cantautore. Carlos, e mica di un terrorista. No, sono mica gli stessi, no. Ah, ma sapete che una mamma pedopsichiatra... Ah, tutto può accadere. visto così, di sicuro. Allora, tocca a noi di giocare. Bon, quanto a me, potete avere risposta senza le proposte di Patrizia, ma bon, ascolterete quantunque le proposte. In due si trovano i rinadi di Juno, Omaha, Sword, Utah e Gold. Allora, tra a California, a Normandia o a Florida? Normandie. De quoi? Les plages de Juno, Omaha, Sword, Utah, C'est Gold. Normandie. Californie, Normandie, Floride. Sono i piaggi di sbarcamento di Normandia. Dunque, Pas en Californie. Hein. Juno, Omaha, non, Omaha. La fameuse plage Omaha. Normandie, non mica in di California. sicuro, risposta una. E così di giugno 44. Allora, si può amminta di noi a Urinadio Isalec, dove è stato girato su film famoso Le jour le plus long, donc dove è lì ricostituisce su scalo, su sbarcamento di Normandia. Ecco, bravi.
L'ultima domanda di Savaria Via. Emure, ascoltate bene, il 19 di marzo scorso, il quartiere di San Giuseppe di Bastiglia accoglia in Pompisi una statua di Madonna. Ma di Madonna di? Allora, a Madonna di Viumarola, Roma, a Madonna di Bologna o a Madonna o Fatima, diremo. Di Fiumarola. La prima proposta, Fiumarola. Sappiamo anche senza le proposte, eh? Risposta buona, risposta buona. Allora, come chi si festeggia questa Madonna qui a Zabede? Che è stata organizzata da su Corsica Papale, mi pare. Corsica Papale, dunque, perché si dice che sarebbe stata droga da Gorsi all'imbucatoio Iudevere a poco presto nel 1546. Dunque, quei Gorsi trovano anche Madonna in mare. Come è stato drogo Cristo Nero, al trono, eccetera. È vero. Bon, cominciate pianamente bene. Corsica Red, 20 punti quantunque, eh? Ma in testa e Mugri anche 120 punti, siete in testa per ora, bravi. Non so di continuare, voglio salutare stasera i Zitelli e Giovanotti. Ce sont les enfants de l'école du Loreto, salute, merci d'être là. I Giovanotti, quelli di collegio di Letizia, le collège Letizia est avec nous aussi ce soir. A ringraziarvi di essere con noi. Allez, giochiamo a trappola. Allora, a trappola, sono domande preparate dai nostri candidati. Lo scopo è di provare di far cascare l'altra squadra in sa famosa trappola. E ora cominciamo con Corsica Red. Allora, dunque, avete preparato una domanda. Se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Se li si sbagli, pigliate 20 punti. Quantunque. Allora, abbiamo una trappola stasera. Una vera trappola. No, mi piace assai questa qui. Allora, ascoltate bene. T'ha di un babbo, ma non so mica uso figliolo. T'ha di una mamma, ma non so mica uso figliolo. Allora, quale so? Voilà. J'ai fait la même tête quand je l'ai lu. T'ha di un babbo ma non so mica uso figliolo, t'ha di una mamma ma non so mica uso figliolo, quale so? Une idée. Non. Ça marche pas. J'ai fait pareil, ça marche pas. Non, on a Non, dit manco un'idea. No. Uso vicino, no. No. Eh ben, eh oui, dit comme ça. So quoi, Azoviliola. Pas mal. Oh, on peut applaudir, celle-là m'a bien plu, Belle attrape, voilà. C'est logique. Alors, on n'est pas dans le même registre. Culture e patrimonio. Perché che a Piazza di Diamante in Ajaccio si chiama così? La place du diamant. Ouais. Pourquoi elle s'appelle Pourquoi ça s'appelle comme ça? A Piazza di Diamante, perché si chiama così in Ajaccio? C'est par rapport à la couronne qui a... Ah, vas-y, fais-toi Io plaisir. penso che perché c'è una corona C'est la couronne impériale. di staccante C'est pas la pour forme. la couronne qui est au bout du cours Napoléon. La couronne qui est au bout du cours Napoléon. Ouais. C'est pas la forme. C'est pas ça. C'est pas ça. La forme. pas ça. C'est pas la... È venuta dopo, la couronne. Je sais pas. Mais No. ça s'appelle Non plus la place du abbiamo mai diamant. trovato i diamanti in questa piazza. Dunque, perché che si chiama C'era un così? nome a casata di un proprietario di un terreno all'epoca. Ah bon. Ah. Come si appella? Si C'était chiamava le nom du Diamant. propriétaire du... Perché chi a Gurona, sapete che a Gurona è stata realizzata da l'elettricisti all'occasione del centennio di a nascita in Napoleone. 1969. 1969. Bah. Ecco, Uso questa diamante. Gurona
Bon, aujourd'hui tu vas portare tutto il mondo, eh? Bon, comunque tu hai 40 punti, ma i muri sono in testa con 140 punti. Ma sapete, conosci tu io, non è ancora giocata alla far perché è una giocata a uscire a capo. Allora, uscire a capo di stasera. E mi pure di trovare una personalità conosciuta, eh? Bon, ascoltate gli indizi. Al primo indizio, se avete un'idea, potete pigliare 60 punti comunque. Eh? Allora, ascoltate bene il primo indizio di Patrizia. Allora, dimmola subito, non so mica corso, ma c'è di comunque una lea. Il mio nome è di Maurice, così mi chiamano al caffè di Edelizie. Patrick Bruel. Ah, c'est Maurice. Ovvio. Avete un'idea al primo indizio? E mi dite? Oui. Patrick Bruel. Perché Patrick Bruel? Parce qu'il s'appelle Maurice. Sono parecchi Maurice. Et la chanson, Ah, Café des cantante. Délices. Le caffè di Délice, le caffè di Délice. Lili. E che posso dire? Chi posso dire chi è lui, Patrick Bruel? Bah. Allora, Patrick Bruel di sicuro le caffè dei Délices. Allora, gli è vero che non è mica corso, ma con i corsi ci spertono i pochi da fare. Di già a passione io allò, e poi noi quella io Boccher, perché chi è stato campione di Boccher di noi, dunque si conosce in quanto cantarino, ma si conosce in quanto attore. E poi poco va, c'è stato su famoso mezzo, allora Patrick Fiori l'ha proposto di cantare con lui e lui ha lampo lampato un'altra corsica perché ha detto, secondo la mia informazione, o canto questa o non, ecco, un canto mica. Dunque ha voluto cantare corsica, si vede apparisce in un dei suoi clip che è stato girato in Kerkedo. Qua su in montagna, sono tutti vestiti dall'uso corso antico. Come fa? Ecco, allora di Badrizio, di Badrizio, lo chiameremo Badrizio tra di noi. No, ci chiamano Patrick. Allora, noi non abbiamo orta a cantare in corsica e ho posso dire che ho cantato un cugunello in una giornata, ci ha portato in giro con le novelle polifonie corse. Dunque, posso dire che lo conosco. Il est sympa, Patrick. No, di un bravo idee. Ah, bon, ça va. Di un bravo idee. Lui è a mamma ancora di più, Madame Benghighi. Oui. La mamma di Maurice. Donc Maurice, un peu fan, Valérie, hein? Ah oui, un peu. Un peu, hein? Hanno spirito mediterraneo assai. Sono pei neri, dunque sono appena come noi. Bon, ça s'est joué à ça. 130 punti quantunque per voi, 150 punti siete i nostri sapientoni di stasera. La squadra è mure, ma sapete, quando vengono i regali ce n'è pas tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso altaoggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Ecco, bella partita stasera, Dino, bella partita di Corsica Red e i nostri sapientoni e mure. Voltarete dunque, allora? Yes, Bon, con piacere. Voglio ringraziare il pubblico di stasera, vous avez été très bien. E ringrazio ben intesa a me sapientoni, a me Patrizia Gatacega. Grazie a voi, buonasera. Venite giù con noi, sapientoni.tv. Basterà per stasera, da qui una stundetta di informazioni non via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!